Vai! Dai, dove vedi, go! Quella è raro! Scarponito è il passato! E' il passato, scarponito! Era lì, davanti! Insomma, è un bel truscione, solo un po' indietro! Non è mica tanti davanti! Ma era la salcena! E' un bel trusco! E' un bel trusco! E' un bel trusco! E' un bel trusco! Questo che è? Non siete fenomeni voi! Non è nezzato, c'è la barba bianca! E' un bel trusco! E' un bel trusco! E' un bel trusco! Vai, Valerio! E' un bel trusco! Signor su! Grazie a tutti.